Matilde Pitocchi Sica Solo D'inverno, tra alberi stecchiti, pensi solo a scaldarti al primo fuoco che incontri per smuoverti quel macigno dalla nuca che ti fa vedere nient'altro che la punta delle scarpe. Poi, mentre ti sciogli dall'appassionato amplesso, senza progetti, una minuscola stella lucente ti precipita negli occhi. La minuscola stella lucente ti trafigge quando la ritrovi nello sguardo di un bambino saltellante come il cerbiatto del Cantico dei Cantici e una musica vibra scritta con l'alfabeto che solo padri e figli conoscono. Dall'amore negato nasce una melodia per te, Gael, e se ti capiterà di ascoltarla che tu possa ritrovarmi, padre, nei tuoi desideri in una notte fredda d'inverno, forse quando il freddo sarà diventato insopportabile.